Buongiorno a tutti. Prima di tutto vorrei ringraziare il Politecnico di Milano e soprattutto Pietro per l'invito. Saremmo due a parlare, ma volevo dire prima che un intervento di restauro non è fatto così con due persone, e vorrei ringraziare e parlare di tutti quelli che hanno avuto una parte importante, quindi al Museo del Louvre, che insomma, il responsabile dell'opera, il direttore del Dipartimento Sébastien Là ed io come conservatore della pittura, al Centro di Restauro, di Ricerca e di Restauro dei Musei di Francia, due persone del laboratorio, Elisabeth che sta qua e anche Myriam Evenot, e poi i due responsabili della parte del restauro, Pierre Curie che è il capo e anche Clarisse Delmas. E certo non possiamo dimenticare gli attori principali dell'intervento, cioè i restauratori che, come diceva Cecilia, loro mettono le mani, noi guardiamo, siamo dietro tranquillamente, invece loro devono fare qualcosa. E quindi Agnès Malpel che si è occupata della pellicola pittorica, e Juliette Mertens che ha avuto un ruolo infatti minimo sul supporto, perché infatti non abbiamo fatto quasi nulla. Vorrei anche dire che il restauro è stato seguito da una commissione internazionale, e volevo ringraziare almeno 3 persone che veramente hanno avuto un ruolo importante, e che tra l'altro quasi tutti sono qua. Larry che ha seguito il restauro, Roberto anche dell'Opificio delle Pietre Dure, e anche Jan Schmidt del Donner Institute di Monaco di Baviera. Due parole sulla storia conservativa di questo dipinto. Infatti non si sa niente di questo dipinto, direi per la parte dello stato di conservazione, prima della fine del Settecento, nel 1788, quando Durameau, che fa l'inventario delle pitture del re, il retro conserva questo souvenir dell'inventario di Durameau. Vedete Durameau nel momento nel quale il dipinto era nella surintendance dei bâtiments, vicino del castello di Versailles, e lui è il primo a dirci nel 88, quindi 1788, che il dipinto è in buon stato. Quindi probabilmente aveva già avuto un intervento di restauro, può essere durante il Settecento. Poi la pittura entra nel Museo del Louvre nel 1797, e devo dire che durante tutto l'Ottocento non abbiamo niente nel nostro archivio su degli interventi di restauro. Certo, questo silenzio non vuol dire che non è stato fatto nulla sulla pittura, probabilmente sono state fatte una manutenzione o delle cose normali nella vita di un museo. Comunque sembra che non ci sia stato un vero restauro approfondito, e questo lo dimostra probabilmente le difficoltà che avranno gli storici dell'arte alla fine dell'Ottocento, all'inizio del Novecento, quando cominciano a descrivere più precisamente l'opera. E volevo darvi qua le prime riflessioni di alcuni storici che cominciano ad essere un po' stupiti da questa pittura, e anche cominciano ad avere dei dubbi sull'autografia di quel dipinto, già negli anni 90 dell'Ottocento. Sembra che il primo ad aver visto quel riflesso strano sia stato sulla guancia, sia Charles Ferdinand Ramus, che dice nel 1902: un reflet un peu rose caresse le bas de la joue gauche comme d'un feu ou d'un rayon de soleil couchant. Molto bel pensiero, però su una cosa un po' strana. Qualche anni più tardi Gaston Schaeffer dice, lo potete leggere: voyez au Louvre le portrait de Lucrezia Crivelli, de la belle ferronnière. Sur cette peau mate d'italienne, un large reflet rouge, celui de la robe. Reflet décisif, sans atténuation, qui est si bien dans la vérité et la logique qu'au lieu d'être disparate, il est une harmonie. E vi mostro qua una delle più antiche fotografie del dipinto della fine della Braun, della fine dell'Ottocento.
più o meno come la vedevano questi. Queste parole ci mostrano che infatti già la tavola aveva uno spessore importante di vernice. Lui parla della pelle molto gialla, la pommade d'Italienne, che invece, come potete vedere, non è così matte, e parla anche di questo riflesso rosso. Questo spiega probabilmente, come vi dicevo, i dubbi che sorgono già dagli anni 90 dell'Ottocento, e veramente bisogna sempre, quando si rilegge tutta la bibliografia su questo dipinto, tenere sempre in mente lo stato di presentazione di questo dipinto. Ed è vero che ad ogni intervento di pulitura oppure di studio di laboratorio, ogni volta è stato un capitolo importante nella rivalutazione di questo dipinto. Qua vi mostro alcuni di questi dubbi. Oswald Sirène, tradotto qua: la peinture en tant que peinture est lourde et plate. Dans ces tons rougeâtres et bruns, le modelé n'a guère de vie. Si elle n'a pas subi de changement par restauration, il est évident que cette œuvre est fort éloignée de la manière du maître. Oppure Suida, nel suo famoso scritto, même en tenant compte de l'effet du vernis jaune, la couleur de ce tableau révèle une profonde différence par rapport à celui du portrait de Cracovie. Comunque alcuni che avevano, vedo che alcuni che avevano cioè un occhio forse più attento, già con il primo intervento, un piccolo intervento di pulitura fatto nel 19 in occasione della mostra sulle opere d'arte di Leonardo da Vinci al Louvre, Charles Holmes, che lavorava alla National Gallery, in un articolo del Burlington Magazine dice: è stata pulita leggermente, certo, ma si vede adesso che veramente non si può più parlare di Boltraffio, ma è veramente un'opera di Leonardo. Comunque i dubbi rimarranno per tutta la prima metà del Novecento. È vero che l'esame di laboratorio fatto nel 1933 è molto interessante, però non fu mai pubblicato e quindi non ha avuto nessuna importanza, direi, nella storia critica del dipinto. Bisogna aspettare il 52, quando si fanno tutte queste... c'è tutta questa festa in occasione dell'anniversario della nascita di Leonardo, e saranno fatte due cose importanti. Prima di tutto lo studio tecnico di laboratorio, che sarà pubblicata da Madeleine Urs, e sarà un testo molto ripreso, pubblicato in francese e in italiano, e sarà molto molto ripreso. Il suo studio sulla radiografia rivela una prossimità tecnica con quello della Gioconda, e invece una grande differenza, è lei a dirlo, con la Pala Casio di Boltraffio, che è conservata al Louvre. E questo argomento di una prossimità tecnica con la Gioconda sarà un argomento molto ripreso dalla critica in favore di un'attribuzione a Leonardo. Un'altra cosa interessante, direi, mostrando la radiografia, sarà i dubbi circa alcuni elementi della composizione, soprattutto i capelli che vedete in luce normale qua, che non si sa se è un'aggiunta o no, e anche la ferronière che è stata aggiunta, il gioiello che è stato aggiunto dopo, una cosa normale, insomma, e quindi con questo dubbi che la Madeleine Urs ha su questi elementi, comincia a sorgere quest'idea di un dipinto forse ripreso da un'altra mano, antica ma un'altra mano, di quella di Leonardo. Seconda cosa importante, dopo lo studio di laboratorio, è stato il restauro fatto nel 1952, in modo, direi, classico. Vedete qua le immagini di laboratorio, l'infrarosso, l'ultravioletta, che mostra lo spessore incredibile dell'omogeneità, anche un po' l'omogeneità di questi strati di vernice. Vi mostro anche un'immagine molto simpatica dei test, si può dire così, di alleggerimento. Le vedete qua e qua, piccoli test. È molto buffo, è molto interessante leggere l'avviso della commissione che si è riunita nel 1952, perché dicono: sarà difficile restaurare la Gioconda, la Sant'Anna, il San Giovanni Battista, perché è una pittura così leggera. Bisogna andare più avanti sulla Belle Ferronnière, e la pittura sembra più forte, meno sfumato, e quindi bisogna andare a fare veramente un restauro approfondito di questo dipinto. Ma alla fine faranno un restauro abbastanza leggero, un alleggerimento assai sottile della vernice, perché andando, cioè alleggerendo, ecco, la vernice, il restauratore Lucien Aubert troverà uno strato molto difficile da lavorare, da alleggerire,
dissolvere e quindi rimane a questo strato ancora spesso di vernice, e quindi è stato solo direi un alleggerimento assai sottile della vernice e un ritocco anche soltanto sulle parti più sgradevoli. Dopo questo intervento la pittura è stata sempre seguita, già alla fine degli anni 60 i ritocchi pittorici fatti nel 52 sono già alterati, quindi si vedono nelle fotografie. Qui vi mostro la fotografia del 2007, e alla fine è veramente in questi anni, tra il 2007 e il 2009, quando abbiamo avuto al Louvre abbiamo deciso di fare un riesame di tutta la nostra collezione di Leonardo, che ha condotto al restauro nel 2010 della Sant'Anna. In questi anni abbiamo deciso di cominciare veramente ad affrontare questo problema, cioè quasi tutti i dipinti leonardeschi sono restaurati e rimane Leonardo tutto nel buio, quindi bisognava e bisogna ancora fare qualcosa, e se sulla Sant'Anna c'era un problema veramente tecnico di sollevamenti e anche un problema di struttura, sulla Belferroni è un problema diverso, direi veramente piuttosto un problema estetico, perché ci sono tutti questi ridipinti alterati e anche perché la vernice è molto ingiallita, quindi sono per queste ragioni che è stato deciso di fare un intervento di restauro. E per fare la preparazione di questo restauro lascio la parola a Elisabeth, che presenterà lo studio del laboratorio. Bonjour, donc je continue en français et j'ai légendé les diapositives en anglais. J'espère que tout le monde pourra suivre. Donc avant de détailler les étapes de la restauration, nous rappellerons rapidement les éléments constitutifs du tableau obtenus à partir des techniques non invasives en 2009. Donc le support est une planche en noyer de 7 mm d'épaisseur qui correspond à une demi-planche débité en tangentiel. Les affirmations selon lesquelles ce support est celui du portrait de Cecilia Gallerani appartiendrait à la même planche n'ont pas pu être confirmées à l'examen précis des deux planches, qu'elles soient placées côte à côte, comme ici, avec un agrandissement qui montre l'absence de continuité des cernes d'un panneau à l'autre, ou bien quand elles sont positionnées l'une au-dessus de l'autre en respectant l'axe de la DOS. Et nous voyons que la séquence des cernes qui est serrée ici et beaucoup plus large ici correspond à deux inclinaisons de la planche et donc ne peuvent pas être contiguës. La préparation est un mélange de blanc de plomb et de minium à l'huile, sans gesso préalable. La composition a été mise en place à l'aide d'un dessin qui est révélé par la réflectographie infrarouge et qui montre tout d'abord qu'aucun dessin ne se prolonge sous le parapet, comme certains historiens l'avaient pensé à un moment donné. L'examen plus rapproché montre que dans le visage, il existe des petits points de Spolvero qui ont été reliés par une ligne continue absorbant les infrarouges, alors que dans le buste, nous observons que l'artiste a procédé à de multiples modifications, qu'il s'agisse des modifications du collier, du décolleté, des emmanchures, où aucune indication des nœuds n'est visible, ou encore du décor ici du plastron de la robe. La palette employée est restreinte. On retrouve de l'ocre rouge, du vermillon et un peu de laque rouge dans la robe, un vert au cuivre sur les rubans avec des rehauts de jaune de plomb et d'étain, et également probablement de l'indigo, mais nous n'avions pas fait de prélèvement. De l'indigo est également présent dans le fond de la broderie encadrant le décolleté. Un pigment au cuivre et des terres sont identifiés dans le fond noir. Les carnations ont été étudiées évidemment au microscope, mais également par microfluorescence X, en étudiant les variations de la teneur des éléments en allant des parties claires aux parties sombres, qui montrent essentiellement une faible diminution de la teneur en blanc de plomb, une augmentation transitoire dans les demi-teintes du vermillon,
mais surtout une augmentation importante des ocres en allant des ombres de la lumière vers les ombres. L'examen rapproché donc au microscope combiné avec ces résultats et ceux de la radiographie montre qu'il existe en fait deux phases principales dans la réalisation du modelé. Tout d'abord, une sous-couche dans des tons rouges qui varient du rose clair au rouge foncé et qui est essentiellement fait à base d'ocre, d'hématite, et une couche très fine en surface de modulation froide allant du blanc au gris foncé. Et cette couche très fine joue le même rôle que, j'ai fait une analogie avec donc l'épiderme qui laisse transparaître le derme sous-jacent très vascularisé, donc très rouge. C'est à peu près la même construction. Le tableau est globalement en bon état. Il présente toutefois, les lacunes sont rares. Il existe toutefois donc cette fameuse zone très rouge qui avait été signalée dès le début du XXe siècle, que l'on voit ici donc en lumière directe, et qui est surtout un vernis très jauni qui modifie énormément la gamme chromatique, ainsi que des petits repins, notamment très bien visibles ici dans le front de la belle ferronnière. Alors, durant la restauration, plusieurs autres examens ont été effectués, notamment dans le cadre de la commission internationale de restauration. Donc, tout d'abord, un prélèvement. Ah, pardon, excusez-moi. Alors, avant la restauration proprement dite, donc juste immédiatement avant, avait été réalisé un certain nombre de mesures de l'épaisseur de vernis, notamment dans le visage et notamment dans la zone de la joue, pour voir s'il y avait des anomalies particulières. On voit que l'ensemble du vernis mesure dans les points orange et rouge, donc entre 40 et 60 microns environ, et qu'il n'y a pas de modification plus particulière dans cette zone de la joue. Donc le prélèvement qui a été fait dans le coin supérieur droit du fond visait à répondre donc à une meilleure connaissance de la structure de ce fond, où aucun examen d'imagerie n'a mis en évidence de motifs, donc il s'agit a priori d'un fond uni. Cette coupe montre d'abord, confirme la préparation donc à base de blanc de plomb et de minium. Elle montre également que le fond est fait de deux strates distinctes. La première couche est faite de noir de carbone, un peu de noir d'os et de terre. Et la seconde, donc ici, la seconde couche est faite essentiellement avec un pigment au cuivre, les deux couches étant séparées par une couche ici organique qui s'avère être, après une analyse en spectrométrie infrarouge, comme étant un vernis. Alors le deuxième examen qui a été fait, c'est le scanner deux dimensions de fluorescence X qui permet de faire des cartographies du tableau par élément et qui permet donc de séparer la distribution spatiale, essentiellement donc du cuivre, du fer, du plomb et du mercure, c'est-à-dire du vermillon. Nous pouvons voir par exemple pour le fond que la cartographie du fer permet de donner une idée de la manière dont la première couche a été, la première couche du fond à base de terre et de noir de carbone a été étendue. Vous voyez que cette couche apparaît extrêmement homogène. Aucun coup de pinceau n'est identifiable dans ce fond. On ne voit non plus aucun motif, ce qu'on savait déjà, mais on le confirme. Mais ce qu'on aurait pu laisser passer, c'est peut-être une variation d'intensité lumineuse dans le fond. Or, il n'en existe aucune, donc le fond est véritablement uni. La deuxième couche, donc à base de pigment au cuivre, est visualisée donc dans la cartographie située à droite, et elle montre l'application complètement différente de cette couche qui a été appliquée en cernant tout d'abord le personnage, et après en étant étendu avec des coups de pinceau très visibles et un peu désordonnés.
Enfin, le troisième examen qui a été fait durant cette restauration, c'était les mesures d'épaisseur de vernis dans les 3 niveaux proposés par rapport au niveau 0 qui était le niveau sans amincissement. Et je laisse la parole à Vincent. Sì, quindi il restauro è stato cominciato nel mese di settembre 2014, è finito veramente giusto in tempo per essere presente alla mostra all'inizio di aprile 2015. Quindi è Agnès Malpela che ha condotto questo intervento in modo direi veramente classico, all'inizio 3 livelli di alleggerimento della vernice. Vi mostro qua l'immagine generale con diversi posti dove ci sono questi livelli e faccio un zoom su una parte. Quindi qua vedete questo rettangolo dove ci sono questi 3 proposizioni, qua la pittura prima dell'intervento, qua un primo livello che quasi non serve a niente direi perché non toglie la vernice messa dopo l'intervento di 52, qua il livello che cioè è più o meno lo stesso il livello sul quale si è fermato l'antico intervento del 52 quando si arriva a uno strato di vernice un po' duro e infine un piccolo qua questo piccolo elemento dove la restauratrice è andata un po' più lontano e ha provato di togliere questo strato molto spesso della vernice. Vedete qua l'aiuto abbiamo per aiutarci, per aiutare la decisione, il laboratorio ha potuto fare le misure che sono delle indicazioni, certamente non è da capire come una cosa, una legge, dappertutto c'è 50 micron, è veramente un aiuto generale, bisogna dirlo, ridirlo. E quindi più o meno vedete che senza fare nulla, cioè il dipinto prima del restauro 50 micron, direi che uno strato di vernice più o meno tra 3 e 4 micron di vernice. Quindi potete capire meglio così. Il primo livello di alleggerimento rimanevano a 40 micron, poi il secondo 30 e poi è vero c'è una grande diversità, si passa da 30 a 10. 30 a 10 si spiega meglio quando si guarda il campione fatto quindi nel fondo nero del quale parlava Elisabeth. Qua quindi vedete i 2 neri, il nero originale, lo strato di vernice, poi il secondo nero, probabilmente non originale quindi, e poi quegli strati della vernice. Quello di 10 micron, che vedete che è il più antico, che si vede dappertutto sulla pittura, poi quello che è più giallo, che ha un'altra natura e che è questa vernice molto spessa e la cui struttura è ossidata, assai ossidata, e poi sopra la vernice messa nel 52 che vedete qua, che come lo potete vedere è assai irregolare comunque. Quindi primo livello togliendo questo, primo livello no, metà di questo, secondo togliendo tutto questo e poi un terzo togliendo abbastanza. Come sempre in Francia la via di mezzo si segue sempre prima e quindi abbiamo cominciato direi andando verso il secondo livello. Il primo veramente non aveva senso, rimaneva ancora troppo giallo e con molti dei ridipinti messi nel 52. Quindi qua vedete la pittura durante questo alleggerimento verso il livello 2 che già ha permesso come lo potete vedere, ha lasciato alla pittura già tutti vedete, i piccoli ritocchi erano molto superficiali, quindi sono andato via molto facilmente e poi anche ha ridato alla carnazione dei colori più naturali, bianco, rosa, del vermillon, quindi già è stata una piccola vittoria, direi. Poi, e lo vedete sì, su questo test di alleggerimento, lo vedete tutto al secondo livello, tranne questo piccolo qua. Alla fine di questa prima fase dell'intervento c'è stato un grande dibattito nella commissione internazionale su cosa si fa adesso e devo dire che c'è stata una divisione tra noi. Quelli che volevano fermarsi qua perché avevano paura che andando più avanti l'invecchiamento dei materiali fosse stato troppo visibile, l'invecchiamento naturale, le abrasioni anche e soprattutto il cretto sul viso che
è vero, c'è una sorta di rete del Greto molto, come? Reticolato, ecco, che si vede molto, e quindi c'è stata la paura che si veda troppo questo aspetto nel viso, che sia troppo visibile e disturbante. Un'altra parte della commissione invece pensava che sarebbe bene andare un po' più avanti, perché questo strato molto importante di vernice ossidata, ingiallita, non rendeva ancora giustizia al dipinto, ai colori, ma anche alla profondità della composizione, perché sul vestito rosso andava più o meno bene, sulla carnazione già aveva un effetto molto di ingiallimento, invece sul fondo nero, che è così neutro, non dava questo fondo, non ridava a questo nero una profondità abbastanza sufficiente, e lasciava ancora un velo un po' verde su questo fondo, e quindi non dava ancora la buona profondità. Alla fine si è deciso, l'argomento direi che ha convinto il direttore del dipartimento è stato quello del creto sul viso, veramente questa paura di avere un aspetto di creto troppo visibile, quindi ci siamo fermati a questo livello intermedio dell'alleggerimento, che già devo dire, lo vedete, ecco, tutto pulito a questo livello, e già direi un bel successo, anche se non posso totalmente celarlo. Rimane un po' di delusione, perché non ancora possiamo rivedere questo dipinto con tutta questa profondità, con questo aspetto scultoreo così importante, ma comunque già si guadagna molto con questo intervento andato già bene avanti nell'alleggerimento delle vernici. Una cosa importante anche in questo intervento è stato l'intervento sulla guancia, un problema, quindi una cosa vista già dall'inizio del Novecento. L'osservazione precisa durante prima e durante il restauro ci ha veramente, siamo tutti convinti, eravamo tutti convinti veramente che questo riflesso era un falso riflesso, non aveva una vera struttura naturale, direi, era veramente legato all'abrasione, ma molto superficiale di questo, come l'analogia che ha fatto Elisabetta, il derma e epiderma, quindi mancava soltanto l'epiderma, ma veramente una cosa leggerissima, e quindi si è deciso, come si fa di solito in questi dipinti di questi secoli, di fare un ritocco pittorico, una reintegrazione pittorica. La vedete quindi qua tutta pulita al secondo livello, però ancora senza la reintegrazione, e poi l'idea era veramente soltanto di svelare questa abrasione leggera, non svelarla totalmente, lasciarla un po' visibile, perché è anche la storia di questo dipinto, ma svelarla per ritrovare quest'ombra indiretta più fredda, che lascia intravedere la preparazione rossa, ma la svela comunque, e deve essere una luce fredda, non così calda. Ecco, alla fine vi mostro le due immagini, prima e quindi dopo. Vedete che comunque è già veramente una bella operazione che ha ridato tante cose al dipinto in via estetica, ma non solo, e lascio la parola a Elisabetta per ridarvi un po' tutte le cose che adesso sappiamo di più sulla storia e sulle fasi esecutive di questo dipinto. Alors, ce moment de la restauration a été un moment privilégié peut-être pour mieux revoir l'ensemble des données obtenues sur le tableau, mieux comprendre les altérations et mieux comprendre les étapes d'élaboration du tableau. Alors les altérations, elles sont effectivement dominées par ce problème des craquelures prématurées qui, au-delà des carnations du visage, sont en fait beaucoup plus diffusément présentes à la fois dans la chevelure ou encore dans la robe, et parfois même à certains endroits, j'avais même l'impression de les retrouver dans le fond. Ces craquelures témoignent d'un séchage incomplet de la couche inférieure,
au moment de l'application de la couche supérieure. Mais s'agit-il d'un délai insuffisant dans l'exécution du portrait ou s'agit-il du problème de la nature des liants utilisés pour les différentes couches, puisque l'on sait que Léonard aimait à inventer ou changer ces composants. Alors le deuxième aspect, c'est vraiment l'aspect micro-lacunaire, également très diffus, particulièrement visible dans la chevelure, mais également dans toute la robe et également dans le parapet. Et cet aspect très finement micro-lacunaire qui n'est pas gênant pour l'observation du tableau, elle contraste avec un aspect beaucoup plus nourri du fond noir. En ce qui concerne l'altération de la joue, donc ici, elle est évidemment bien visible directement en lumière directe, mais ici, sur la photographie en infrarouge fausse couleur, on peut voir son développement, notamment effectivement de haut en bas, qui ne respecte pas la courbure anatomique de l'angle de la mâchoire. À l'examen au microscope, cette altération est associé donc à des tout petits manques de la couche la plus superficielle, associé aussi à des tout petits chancis et des images de coulure qui lui donnent donc cet aspect si hétérogène. Ici, la cartographie en fer qui illustre en fait le niveau de la sous-couche montre que, avec une résolution qui est actuellement encore un petit peu plus grosse que pour les autres documents, montre que le modelé extrêmement subtil de la joue en fer n'est absolument pas interrompu, ce qui prouve que cette sous-couche est a priori indemne et que l'altération est uniquement située au niveau du derme, comme je l'ai figuré sur le petit schéma. Et cette localisation extrêmement superficielle de l'altération justifiait la restauration par des glacis de tonalité froide. Enfin, la décoloration des verres au cuivre, particulièrement marquée puisque les rubans, nous avons un ruban ici dont le bord commence ici et se prolonge jusqu'ici, donc avec des tonalités brunes très marquées, parfois un petit peu encore visibles lorsqu'il y a des sous-couches claires. Elle est liée donc à l'altération du verre au cuivre utilisé pur dans l'huile, donc soit sur un fond plus sombre, on a dit qu'il y avait du l'indigo dans les zones d'ombre, soit sur des sous-couches blanches. Et nous pourrions éventuellement avoir une idée de la couleur verte de ces rubans en la comparant avec cette copie de la fin du XVIIe siècle qui est transférée de bois sur toile. Mais ici, probablement, la couleur verte qui s'est bien maintenue est liée au fait que le vert est obtenu par mélange avec le blanc de plomb et non pas, comme dans la technique de Léonard, par superposition de glacis à l'huile. Enfin, cette restauration et son suivi a permis de mieux comprendre certaines étapes, ou en tout cas de se poser plus de questions. En ce qui concerne donc l'étape préliminaire du carton, il est certain qu'une partie de la composition provient du transfert d'un carton pour les traits du visage. Au niveau du buste, certains traits, comme ceux indiquant les colliers abandonnés, présentent une modulation qui relève d'un dessin à main libre. D'autres sont plus réguliers, comme le trait ici du premier décolleté. Peut-on alors écarter un carton pour l'ensemble de la composition, tel que Léonard l'a utilisé dans d'autres grandes compositions que nous avons déjà vues pendant ce colloque? Pour l'instant, nous serions tentés de le faire en l'absence de preuves tangibles, mais la question peut et doit rester ouverte sur donc la taille du carton d'origine. La mise en place de cette composition donc, a fait l'objet de plusieurs modifications. La première couche du fond, donc à base de noir de carbone, a été posée donc avant le personnage et avant le parapet. Et la réflectographie infrarouge
nous montre une première limite ici du buste, beaucoup plus simple, qui ne prend pas en compte les nœuds et qui est la seule portion, disons, de la découpe du personnage qui est vraiment différente. Alors, s'agit-il, au moment de la pose de cette première couche du fond noir, d'une idée de la robe un peu différente de ce que finalement Léonard a peint, ou bien s'agit-il d'un contour simplifié sur lequel Léonard a rajouté donc les nœuds, mais nous ne retrouvons pas la même chose, en tout cas du côté opposé. Alors la cartographie du fer était intéressante puisqu'elle a permis de visualiser des zones où le tracé de la figure visible que vous avez en jaune ne coïncide pas. En particulier, vous avez ici à l'arrière l'aspect d'une nuque beaucoup plus bombée qui est associée également à une chevelure qui se prolonge beaucoup plus donc, sur cet examen. Alors notons que pour la zone du dos, nous voyons ici ce premier tracé en réflectographie. Nous voyons que la natte recouvre ce premier tracé. Il s'agit donc d'un repentir de Léonard. Et nous pouvons aussi voir qu'il est associé ici au niveau du cou, en réflectographie, à un premier tracé visible grâce au fond noir qui a été posé, un premier tracé plus creusé. Et l'ensemble de ces modifications laisse penser que entre la première position et la position définitive, Léonard a procédé à une rotation ou une impression de rotation de la tête pour une position plus frontale, donc en faisant tourner donc, le personnage vers le spectateur. Nous pouvons voir que pendant et sur la radiographie qui est mélangée avec un petit peu de lumière directe pour essayer de retrouver mieux le personnage, nous pouvons voir aussi que les carnations du front étaient complètement dégagées au début de l'exécution, qu'ils ont été recouverts dans un second temps par la chevelure, ce qui indique également donc, une rotation vers une position frontale de la tête. Et nous pouvons retrouver aussi le tracé bombé de la nuque. Et ici, donc, la modification dont Vincent avait parlé au début, qui est donc probablement un allongement de la chevelure qui avait été prévue beaucoup plus courte au départ et qui, ici, recouvre les oreilles beaucoup plus bas. Cette rotation de la tête ne s'accompagne d'aucune modification des traits du visage, à l'exception des yeux, qui sont légèrement modifiés pour compenser la rotation de la tête, mais de manière asymétrique, et Vincent y reviendra. Si nous regardons à nouveau la cartographie du fer associée à la cartographie du mercure, nous observons qu'au niveau du personnage, nous avons ici un débord également par rapport à la limite visible, la limite jaune. Donc un débord ici à base de fer, ici à base de vermillon, qui suggère l'existence d'une manche faite de vermillon et d'ocre rouge, comme la robe qui est actuellement visible. Et le fait que le peintre ait recouvert cette manche pour la ramener à un niveau moins visible indique une rotation inverse du corps vers une position plus de profil. Et donc finalement, nous observons que sur l'ensemble de la silhouette, les rotations inverses entre la tête qui devient plus frontale et le buste qui devient plus de profil aboutit à une torsion accrue qui est une des grandes originalités de ce portrait. Après donc l'exécution et à une date ancienne mais inconnue, donc nous revenons sur cette image un peu saisissante du fond en cuivre. Il a été rajouté donc en contournant très précisément les contours définitifs du tableau, mais parfois en mordant légèrement sur les contours actuels. Vous pourrez remarquer les rubans également en verre au cuivre qui, eux, apparaissent complètement homogènes, dont la limite inférieure dépasse le niveau du parapet, contrairement au fond en cuivre qui, lui, reste au-dessus du niveau du parapet. À l'examen au microscope,
On peut voir donc ces petits filets de peinture qui viennent légèrement mordre ici sur la nuque. Et ici, au niveau du cou, donc sur ce détail très agrandi, on voit que la couche des carnations est relativement irrégulière. Elle laisse voir dans des petites lacunes la couche noire, la première couche, celle qui a été mise sous les carnations, tandis que la couche verte, enfin noire avec des nuances vertes, revient de manière irrégulière et peu précise au-dessus des carnations. Enfin, le dernier point est celui du parapet. Ici, en réflectographie infrarouge, le parapet donc, a été peint au-dessus du premier fond noir, dont vous voyez la limite ici. Il a été peint au-dessus du personnage, donc le fond noir, puis le personnage, puis le parapet. Il est fait d'une matière très peu épaisse qui donne cette image très instable et inhomogène. On remarque en partie basse une tonalité sombre qui n'est pas cohérente avec la forme géométrique et plate du parapet si on considère que cette couche sombre est une ombre. Mais ne s'agit-il pas d'un inachèvement du tableau? Et je laisse donc la parole à Vincent pour conclure. Sì, 2 parole, siamo veramente in ritardo, mi dispiace, ma alla fine l'altra stella della mostra, no? Quindi la Belle Fionia, quindi ci perdonerete, spero. 2 parole di conclusione per dire che il restauro è sempre, e anche quello, un momento molto importante nella rivalutazione di un'opera e di quest'opera, insomma. Prima di tutto direi che l'intervento ha veramente permesso di rivedere l'incredibile qualità pittorica del dipinto, la qualità anche nel senso del dettaglio, la qualità descrittiva, ma anche la qualità della modellazione della carnazione e del volume della figura. Ha permesso anche questo intervento, questo studio di laboratorio e questo intervento di restauro di chiarire anche alcuni dubbi più o meno anziani. Prima di tutto direi sulla composizione e questo problema di una figura un po' decentrata. Come Elisabeth lo ha mostrato, la prima posizione della figura era veramente più centrata, quindi all'inizio non c'era così uno spostamento della figura sulla destra e ci permette così di capire, di spiegare questa posizione attuale. Nello stesso modo ci sono state tante domande sull'assenza delle mani e sulla presenza di questo parapetto. Dirò che adesso veramente bisogna, e non sono il primo a dirlo, ma veramente dobbiamo ridirlo, dobbiamo assumere la presenza di questo parapetto come una cosa veramente prevista dall'origine. Ci sono le incisioni, è veramente una cosa prevista dall'origine della pittura, quindi dobbiamo fare con questo parapetto e veramente la sua presenza deve essere rivalutata, probabilmente in legame con una domanda del committente, la volontà probabilmente anche di Leonardo di giocare con questo primo piano molto, molto forte. L'analisi dei pentimenti è anche interessante. Certo non siamo con l'adorazione dei magi, Cecilia poteva rimanere 2 ore parlandoci dei pentimenti, qua con la Belle Ferronnière certo dobbiamo contentarci di piccoli pentimenti, ma comunque interessanti. Prima di tutto quello del vestito, avete visto che c'era un primo vestito. Come interpretarlo questo cambiamento? Certo per un ritratto di una persona, di una dama importante della corte, può essere quella del duca Ludovico il Moro, questo cambiamento può essere un indizio di un cambiamento importante, ma come spiegarlo rimane difficile. È una volontà immediata del committente, oppure potrebbe essere un indizio che ci potrebbe indicare di una sospensione del lavoro tra il cartone disegnato sulla pittura e l'inizio della pittura stessa.
può essere, ma per il momento non possiamo veramente dirlo. Un altro pentimento molto interessante è quello del posizionamento della figura, con questo movimento del corpo che dal tre quarti va veramente verso il profilo, quindi c'è una riduzione veramente della presenza della figura. Il corpo va più verso la nostra sinistra e la testa da un tre quarti va più verso una posizione frontale, insomma. Quindi veramente si capisce con questo pentimento sulla posizione del corpo, della testa, ma anche dello sguardo. Lo sguardo a livello di disegno guardava più sulla destra, un po' come la dama dell'Ermelino, e quindi Leonardo alla fine ha cambiato durante la fase pittorica per dare più ambiguità a questa figura, a questo sguardo, quindi una rotazione più complessa della figura e uno sguardo molto più ambiguo, e questo gioca tanto con l'effetto generale della pittura, questo rapporto fortissimo con la scultura che è stato molto ben indagato da Martin Kemp e Pietro Marani anche. Certo, queste sono cose sulle quali possiamo cioè essere più o meno sicuri, ma rimangono anche dopo questo intervento delle domande e anche delle interrogazioni su una situazione che può sembrare un po' contraddittoria. Insomma, ci sono elementi veramente che hanno un'apparenza veramente che adesso siamo veramente convinti dopo questo studio che veramente è stato lasciato abbozzato, è veramente il parapetto che non ha ancora la sua veramente tridimensionalità, non ci sono ancora le ombre, oppure c'è un inizio di ombre messo qua in modo molto veloce. Comunque veramente tutta questa parte ci sembra davvero totalmente non finita. D'altra parte ci sono degli elementi che ci sembrano veramente un po' dubbiosi. La ferroniera l'abbiamo guardato veramente da vicino, non è una parte veramente danneggiata, quel gioiello, ma invece sembra davvero non della qualità, per esempio, della scuffia che vedete dietro, oppure del vestito, che hanno questa descrizione così precisa. Quindi, e anche c'è la stessa domanda con tutta questa parte dei capelli, ma qua è un pettimento o ritocco difficile da dire perché forse mancano qua le ultime velature per dare un effetto più di luce e di ombra, quindi qua rimaniamo tra pentimento e ritocco, non è facile. Comunque su quella ferroniera ci dà l'impressione che su un dipinto non finito una mano veramente probabilmente molto antica ha ripreso questo, ha dipinto questo elemento che probabilmente non c'era, oppure qualcosa ma che è stato precisato dopo Leonardo, oppure da una mano contemporanea. Quindi siamo ancora, direi, con questa bel ferroniera davanti al problema dell'incompiutezza oppure del non finito, come lo volete, e che alla fine ci fa pensare a tanti altri dipinti, certo quelli abbandonati da Leonardo quando è andato via da Firenze, l'Adorazione delle immagini, ma anche altri dipinti fatti a Milano e dopo quelli fatti più tardi nella sua vita, la Sant'Anna, la Gioconda, il San Giovanni Battista, che hanno sempre questo aspetto tra finito, molto finito, e zone lasciate così abbozzate, e non possiamo fare altro che ripensare alle interpretazioni, alle parole molto belle di alcuni degli umanisti, Agostino Vespucci, Janusz Laskaris, che vedevano in questa mescolanza di non finito e di finitezza un rapporto con il pittore Apelles, e quindi che ogni volta ci fa pensare a questo senso che poteva avere per Leonardo l'incompiutezza. Questa incompiutezza è davvero legata alla varietà degli studi di Leonardo, e che spiegherebbe non ha fatto in tempo, non ha finito perché faceva altre cose, oppure potrebbe avere un senso veramente anche, direi, di un valore estetico, cioè questa mescolanza quindi di un dipinto quasi totalmente finito ma con delle parti più abbozzate, e che fa forse parte del suo discorso artistico. Ecco, si finisce così, e perdonateci per questo intervento tra francese ed italiano, ma è in onore del nostro amico Leonardo. Buongiorno.